Ben ritrovati. Come affrontare in musica il tema dell'acqua? Si è chiesta la filarmonica di Monjouvet con il suo direttore Julien Deren. E hanno risposto così. Noi abbiamo immaginato di trattarlo attraverso tre ambienti acquatici che da sempre ispirano gli artisti, compositori compresi: il fiume, il lago, il mare. Il fiume è il protagonista di un'infinità di spirituals afroamericani. È il Giordano biblico, ma è anche il Mississippi che attraversa il sud degli Stati Uniti, testimone silenzioso della tragedia della schiavitù e della lotta dei neri d'America per l'emancipazione. Nello struggente canto Deep River, uno dei più noti del repertorio gospels e spirituals, il fiume profondo che dà il titolo al brano segna un passaggio simbolico, un varco oltre il quale si può trovare la terra promessa per gli afroamericani. Le aperte praterie della libertà, la terra dove tutto è pace. Deep River e Choral Prelude, arrangiamento di James Swearingen.
Il Devil's Lake, il lago del diavolo, si trova nello stato americano del Wisconsin, inserito in uno scenografico panorama ricco di colline e foreste, circondato da suggestive pareti rocciose. Come quasi sempre succede, numerose leggende sono fiorite attorno al lago per essere poi tramandate di generazione in generazione. Una di queste, che fa parte della tradizione dei nativi americani, racconta la lotta tra i mostruosi serpenti del lago e i Thunderbirds, gli uccelli di tuono della mitologia dei Pelle Rossa. Legend of Devil's Lake di Michael Sweeney. Thank you.
Nella vasta produzione musicale del padre della bossa nova, Antonio Carlos Jobim, non è difficile imbattersi in brani che guardano al mare. L'oceano si affaccia sulle spiagge di Rio de Janeiro in scenari mozzafiato, che hanno incantato generazioni di poeti e che non potevano lasciare indifferenti musicisti che, come Jobim, stavano tentando di dare alla musica tradizionale brasiliana una dimensione nuova e contaminata. Wave di Antonio Carlos Jobim.